Non è più dato il pianto che si trasformava in un ridere impazzito le notti passate correndo in via Crescenzago inseguendo il neon di un'edicola. Non è più dato, non è più nostro il batticuore di aspettare mezzanotte, aspettarla finché mezzanotte entra nel suo vero tumulto, nella frenesia di tutte le ore, di tutte le ore. Non è più dato. Uno solo è il tempo, una sola la morte, poche le ossessioni, poche le notti d'amore, pochi baci, poche le strade che portano fuori di noi, poche le poesie.